Cari ragazzuoli, per supportarmi su Fortnite basterà andare nell'item shop, cliccare su questo rettangolino su Porton Creator e inserire semplicemente il mio nome, ovvero Cratomis. Accettare e vedrete appunto il mio nome qui in alto a destra. Inoltre vi volevo anche ricordare che dall'8 febbraio fino al 22, inserendo il mio codice su Porton Creator, avrete accesso a una nuovissima skin e anche una mimetica per le armi, in modo completamente gratuito. Quindi vi basterà semplicemente inserire il mio nome sul supporto a un creator. Detto questo ragazzi, vi auguro una buona visione. Ah ragazzuoli, quasi me ne dimenticavo. Non dimenticate di seguirmi sul mio profilo Instagram. Fidatevi, non ve ne pentirete. Link in descrizione. Posso avere una pompa? L'hai facuta la pompa? Oh my god, Ronnie, why do you fuck this? E dammi i piedi, baby! Ho gli tuoi piedi, cazzo. Vabbè, niente ai piedi ragazzi, Fuse Badman. E datemi i piedi, e datemi i piedi. Niente, l'ho provato. Ah! oh my god fuck it did oh my god quanti cazzo siete? porco demonio fatemi respirare un secondo diavul morto ah my god è lasciato? no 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 il mio culo no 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 è delicato te prego me lo lovo con johnson baby fuck it dude si perché sto tutto coglione in fronte dove sono i prossimi? Malu Ragazzi guardate questa tecnica Ragazzi guardate Guardate ragazzi Ora io edito Ok vabbè ci ho provato Va bene Scegliamo le palle Va ripetini No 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 F*** Scuscu Scusi, non faccio più Scusi, non faccio, non faccio Scusi, non faccio Scusi, non faccio Scusi, non faccio Rip e venti bombe, ragazzi Scusi, bad man Dove è questo sfigato di merda che mi spara da mezz'ora Avrebbe anche ben rotto i coglioni, ah Non perdi la mano Non perdi la mano Non perdi la mano Non è che non ci spuglio Non è che è una sky base? No Oh my god Deci lo scivo, ragazzi Guardatelo! Com'è carico Guardatelo Io ti snipero la famiglia, hai capito? Sì, capito? Edita Edita, ma da facca No, no, no Oh!